Venezia era già, per me che arrivavo dai monti, era già l'apertura al mondo, perché vivere staccato da casa in una realtà come Venezia dove puoi incontrare artisti, andare a vedere spettacoli quasi tutte le sere, poi entri in un giro che è veramente formativo anche al di là dell'accademia, del percorso che stai facendo. Nel 2025 a maggio, con la compagnia per la quale lavoro, Febo Teatro, siamo stati ospiti in Sud America, in Brasile. C'erano i festeggiamenti di 150 anni dei primi Veneti in Brasile e lì hanno chiamato la compagnia per fare gli spettacoli durante questi eventi. Secondo me è uno stile di vita che hanno loro e che noi abbiamo un po' perso, dell'essere veramente orgogliosi di qualcosa, e quel qualcosa è la tua origine. Io anche all'estero sono sempre uscito come arlecchino, però io sono un pantalone. È vero, sono giovane e quindi sono come carattere arlecchino, ma in realtà io sono vecchio dentro e me ne rendo conto e sono contento di esserlo. Bentornati a Campus Cast dallo studio 6 di British School Bassano del Grappa, il vostro podcast preferito con forti accenti veneti e altrettanto forti propensioni internazionali. Per chi di voi non è ancora nostro follower, listener o viewer, bene, avete diverse possibilità di cliccare le campanelle che vedete o alla destra o alla sinistra dei vostri schermi e diventare nostri assidui followers e possibilmente anche ospiti in un prossimo futuro. Vi avremo molto volentieri seduti dove oggi è seduto Moreno Corà. Eccoci qua. Ciao Moreno, di nuovo ben arrivato. Grazie. Ben sceso da... Io abito sull'altopiano di Asiago, per la precisione Cesuna. Bei posti. Anche a massa. Raccontaci come un ragazzo, perché tale sei, voglio dire, non arrivi ancora a 30 anni, ecco, quindi posso chiamarti ragazzo, un boccia dell'altopiano, decide di intraprendere tante carriere, di esplorarne diverse, ecco. Tra queste una è anche l'insegnamento. Sì. Ok, ne parleremo a margine o daremo comunque spazio anche a questo perché ci interessa in quanto formatori anche noi. E decide di sviluppare l'arte del teatro, del palcoscenico, della propria persona, della propria figura, aspirando a successo, iniziando esperienze, sviluppando pièce teatrali, performando. Tanta roba. Tanta roba, sembra tanta e anche in poca vita. Ma sì, ti racconto una storiella. Ben fatta. Noi siamo su in altopiano e là è un piccolo mondo. Ed è un piccolo mondo che d'estate e d'inverno si popola di 1000 attrattive, 1000 eventi, 1000 manifestazioni e poi magicamente dal 15 settembre resti tu e gli altri 2-3 del paese. Quindi cosa è successo? Che nel mio paese siamo fortunati, abbiamo una banda musicale, abbiamo un gruppo di aspiranti attori amatoriali. E quindi cosa succede? Che da quando i mesi morti, i famosi mesi morti, devi reinventarti, far qualcosa, anche perché sennò veramente non ti passa la settimana. E quindi, a differenza magari di 1000 altre attrattive che ci sono nelle città grosse, basta venire qua a Bassano per essere città grossa per noi, perché voglio dire, noi siamo 300 abitanti sul paese. 300, non 300.000. No, 300. Siamo 300 abitanti, però hai la possibilità veramente di fare sport e altre 1000 attività. Tra queste c'era la musica. Io mai avrei pensato di intraprendere poi una formazione e poi una professione di attore, ma all'inizio doveva essere semplicemente musica. Musica tutti i giorni, musica. I miei mi volevano fondista o discesista e invece è successo altro. È successo altro. Perché è successo altro? È successo altro perché arrivo in terza media, scelgo poi la famosa scuola superiore e scelgo il liceo musicale a Vicenza, Pigafetta. Problema dell'altopiano. Asiago è distante da Vicenza, quindi le ore in bus per arrivare in corriera e per ritornare era impossibile incastrarle con l'attività scolastica. Quindi ripiego su una ragioneria ad Asiago.
Ragioneria con indirizzo turistico, che faccio anche volentieri, pur affiancando 1000 altre attività, perché stare in classe... Però far tutto il resto fuori dalla classe era il mio forte. Quindi rappresentante istituto, studente animatore, abbiamo creato una banda musicale all'interno della scuola, c'era già il coro, c'era il corso di teatro, ed è là che pian pianino vado a fare anche il corso di teatro e finalmente in quinta superiore dico ma mia, musica sì, vabbè, ma... Il teatro riempie. Teatro soddisfa, il soprattutto teatro... ti lascia giocare veramente all'eternità. E quindi alla fine, poi, finita la quinta superiore, riscendo giù i miei cari monti e finalmente arrivo a Venezia. E lì è nato il tutto. Interrompiamo soltanto un attimo per ricordarvi che questo episodio vi è offerto da Americana, l'agenzia che vi aiuterà ad integrare l'intelligenza artificiale con il vostro business in modo facile, efficace e personalizzato. Americana utilizza una combinazione di esperienza imprenditoriale, marketing basato sui dati e tecnologia avanzata per aiutare la tua azienda ad ottimizzare i tempi, migliorare i flussi di lavoro ed ottenere risultati concreti. Per capire meglio come l'intelligenza artificiale può aiutare il tuo business, visita americana.vision. Il link per entrare in contatto con Americana e conoscere meglio i loro servizi lo trovate direttamente nella sinossi di questo video. Chi hai incontrato che ti ha dato il boost al talento? Perché una cosa è appunto iniziare a livello amatoriale, esplorare magari i primi problemi di dizione, l'abbiamo detto prima, sì. Nessuno ce lo toglie l'accento veneto, se non a martellate di dizione e ancora è difficile. Sì. Chi è più famoso dalle nostre parti, sia dei monti che dei mari, che appunto mi vengono in mente in particolare grossi attori comici come Poiana. Tra gli ultimi. Ecco, sì. Beh, ha fatto del suo ha fatto del suo accento il suo successo. Certo. Sì. E lo stesso anzi, prima di lui mi ricordo sempre l'intramontabile Natalino Balasso, ecco, che guarda caso sempre abbastanza critici nei confronti della società, grazie anche a questa propensione molto veneta. Ma perché adesso c'è quella grande questione, no? Su le battute sui veneti, no? Sì, l'ho sentita. Però, vabbè, detto beviamoci sopra, mi viene da dirci. Esatto. E chi è stato? In realtà sono state 2 persone, 3, però 2. Una è stata la mia professoressa di tedesco alle superiori, che era anche la referente del corso di teatro. E io in tedesco facevo veramente schifo. Quindi me lo sono pigliato per 4 anni, sempre a settembre, rimandato. Però lei tutte le estati mi caricava in macchina, non avevo ancora la patente, in prima e seconda ovviamente, mi caricava in macchina e mi portava a vedere le stagioni teatrali a Verona, lei era di Verona, originaria, e quindi per me quella è stata... Perché su comunque se no vedi spettacoli, però li vedi durante l'estate, cioè in piena stagione turistica, altrimenti non vedi niente. E poi invece è stata la fortuna, e questa è una storia bellissima, mia nonna, negli anni 90, era un'imprenditrice in altopiano di Asiago, aveva un negozio di abbigliamento e a Cesuna aveva a casa Ottavia Piccolo. Cesuna a quel tempo non era ancora in decadimento e quindi manda una lettera a Ottavia Piccolo indirizzata per la signora Ottavia Piccolo, Lido di Venezia, senza indirizzo, senza niente. E naturalmente la lettera arriva a Ottavia Piccolo. Non so cosa ci sia stato scritto in quella lettera. Loro erano in amicizia, però sono passati 30 anni dalle ultime volte in cui Ottavia frequentava ancora Cesuna. E lascia il mio numero di telefono, quindi ho ricevuto una telefonata da Ottavia Piccolo e mi dice: ciao, sono Ottavia Piccolo, so che vuoi intraprendere un percorso di tipo accademico e se vuoi mi richiami fra un paio di giorni e facciamo una chiacchiera. E quello per me è stato... Quindi ho avuto questa fortuna, poi ci siamo incontrati l'anno successivo di persona e sono arrivato a Venezia, ho fatto il provino all'Accademia Teatrale Veneta e quello è andato subito a buon fine, quindi non ne ho fatti altri, mi sono fermato subito lì. E poi? E poi... È un fermarsi che è un fermarsi per iniziare qualcosa di nuovo. Sì, è stata una fortuna perché Venezia intanto era comoda all'altopiano e chi mi conosce sa che se posso corro su anche tutte le sere
a dormire al fresco o al freddo, ma soprattutto torno su perché si sta bene su. Però Venezia era già, per me che arrivavo dai monti, era già l'apertura al mondo, perché comunque vivere staccato da casa in una realtà come Venezia dove puoi incontrare artisti, andare a vedere spettacoli quasi tutte le sere, poi entri in un giro che è veramente formativo anche al di là dell'accademia, del percorso che stai facendo. E quindi per me Venezia è stata un bel salto. Flash forward in avanti, lo scatto professionale. È stato un portone in faccia, un portone chiuso, e da quel portone ho detto... Inventiamoci qualcos'altro. Mi sono detto proprio, che cazzo dovremmo fare da grandi adesso? Ho detto, apro partita IVA, o la va o la spacca. E ho aperto subito nel 2019 partita IVA. Quindi ho iniziato l'accademia nel 2017 e questo a ottobre del 2019, prima del mio compleanno. Ed è andata. Seppur ci fosse poi subito una bella botta con il Covid, però è sempre stato in crescita, perché a parte quell'anno e mezzo, poi ci sono stati i provini, ci sono stati per fortuna compagnie che hanno anche, come dire, investito su di me, pur non conoscendomi o conoscendomi poco, e quella è stata la fortuna più grande. E cosa fai per loro? Cosa faccio per loro? Per le compagnie di solito faccio l'interprete, quindi metto a disposizione il mio essere in scena, e ci sono stati molti incontri in questo, quindi colleghi incontrati magari in accademia o fuori accademia, di solito tutti più grandi, perché una cosa, su questo purtroppo ne sono certo, che purtroppo, e dico purtroppo, quelli della mia età di solito sono ancora un po' vaghi. Sì, sai, io me ne rendo conto, perché mi trovo a lavorare solo con gente più grande, mai con gente della mia età o più piccola addirittura. Ma è perché appunto quelli della tua età stanno ancora cercando di sfondare, quindi non si fidano a intraprendere la carriera imprenditoriale in questo contesto? Allora, col senno di poi, io consiglierei di fare l'accademia più tardi rispetto a me. Io sono entrato che avevo 18 anni in accademia e mi rendo conto che quell'età proprio di realtà che hai avuto fino adesso, e in quel momento, scusa, e soprattutto di bagaglio personale di vita, è troppo poco. Cioè, tutto quello che vai a fare poi, ti manca un bel tocco. E invece ne sono quasi certo che tanti aspettano. Cioè, quasi nessuno della mia età ha partita IVA aperta da 6 anni. E ne ho 26. E questo è perché tanti stanno lì a fare, i piccoli passetti. O i lavoretti in contemporanea. So che se non... esatto. Io non ho mai fatto una giornata, non perché devo vantarmi, non ho mai fatto una giornata da cameriere da altro lavoro. Perché? Perché la mia famiglia, che è di imprenditori, mi ha detto, vai, cioè adesso bisogna correre, apri, tutti mi hanno appoggiato dal punto di vista apri la tua ditta, vai però. Se è questo devi correre, se no ciao ciao. E quindi è stato forse una fortuna, solo che se mi rivedo negli occhi di un altro collega dico devi correre, anche perché è un ambiente molto particolare. Si tratta di arte, si tratta appunto di imprenditorialità artistica. Certo. Non è facile. Abbiamo conosciuto altri artisti, altri professionisti dello spettacolo, dai tecnici audio ai tecnici luci, a chi appunto vive di musica e per la musica anche in alcuni casi, fotografi, imprenditori appunto del sé artistico in questo caso. Tu lo sei già. Anche un cuoco può essere un imprenditore del sé artistico, perché quel piatto, quella ricetta che lui sviluppa o lei sviluppa diventano poi un pezzo d'arte per il palato, certamente, certo, anche per gli occhi in molte occasioni. Tu in un certo senso hai trovato poi un connubio, perché finisci, o meglio, vai avanti anche con l'insegnare per un istituto tecnico superiore dedicato al turismo. Sì. E cosa insegni ai ragazzi? Cosa insegno? Con il tuo background, con le tue conoscenze, con la tua esperienza, di cosa sei esperto? Che skills puoi trasmettere? Allora, io sono arrivato all'ITS come insegnante di public speaking. Si sono accorti che con il problema Covid i giovani hanno iniziato a parlare meno e di conseguenza magari tante volte davanti a un'interrogazione, loro che hanno gli esami orali, magari sanno
perché sanno, ma non esce quella cosa che sanno. E quindi mi hanno chiesto, la direttrice di Asiago, che mi aveva conosciuto alle superiori, mi ha chiesto, ma visto che tu hai sia una parte da perito in turismo, sia una parte da attore, perché non le mettiamo insieme e cerchiamo di far uscire da questi ragazzi quello che sanno? Perché veramente poi sono gente che ha... Mi viene da dire in modo molto più idealistico studiato. quello che serve. Esatto. E, avere un receptionist che non ti sa dare delle risposte magari in ma maniera... ma il problema è non perché non le sappia, ma perché quelle cose le ha studiate, realmente la materia la conosce, ma poi come la restituisce è poca. Come la comunica. Esatto. E ecco che quindi è nato questo, che è una novità, nel senso che non è una materia che di solito si fa, public speaking, soprattutto nel turismo, però io la trovo molto interessante anche per loro. Poi si fanno mille altre cose, team building, e insomma si crea un po' la classe. E questa è una delle tue fatture, mettiamola così. Esatto. Ok. Le altre come te le generi? Le altre me le genero... Come trovi un cliente o come un cliente trova te? Qua si va per contatti, devo essere sincero. Quando io ho aperto partita IVA, i primi lavori li ho fatti tutti in altopiano. Quindi i comuni sono 7 in altopiano e tutti hanno delle esigenze di spettacolo. E da chi vai a pescare? Se non dall'unico che in quel momento fa quello di lavoro su quel territorio. È stata una fortuna, devo essere sincero. È per quello che io su mi trovo da Dio. Ma non perché mi danno solo lavoro, ma perché c'è una realtà di persone che si conosce e che anche se non mi vede una settimana, quando mi rivede è dove sei tu sta? Che spettacolo che ti ho fatto io questa settimana? E ti chiede perché è un argomento che di solito non si tocca in altopiano. Quindi è strano, no? Meno di non dover assumere qualcuno da fuori. Esatto. E so benissimo cosa vuol dire essere foresto in altopiano. Sì. Quindi l'avere un'esclusività di skill da poter riproporre, rivendere anche nel nostro caso, appunto in un territorio in cui si è conosciuti, ti dà un valore aggiunto oltre a quello dell'essere già sì, sono fortune. Del posto. Sono fortune e sfortune, perché magari crescendo a Padova... Ma nessuno prima di te aveva pensato facciamo di questa mia passione un'imprenditoria, tra l'altro nel posto in cui vivo. Tu aggiungi valore ad un territorio che già di per sé è meraviglioso, già da un punto di vista di natura, ok? Che però ha sempre questa ostinata attitudine nei confronti del foresto, ok, dello straniero, che va rotta. Va rotta in che modo? Beh, innanzitutto nascendoci dentro. Sì, c'è chi l'ha rotta in maniera diversa, però ci ha messo del tempo effettivamente. L'investire appunto nel ritrovarsi in una zona come appunto l'altopiano. Abbiamo già avuto modo di conoscere, appunto, intervistare non troppo tempo fa la vice sindaco che è giovanissima di Asiago, e anche lei interpretava appunto oltre al forte valore che viene dato all'elemento turistico anche quello che viene dato all'elemento residenziale in questo senso. Una nota mia personale relativa a quello che è il contesto dell'altopiano è quella relativa, voi avete molti più stranieri di quelli che qui immaginate, che tra l'altro sono dei piccoli idoli locali, semplicemente che indossano dei pattini e portano una mazza. Sì. Perché i giocatori di hockey sono quasi tutti stranieri, sono quasi tutti da fuori, eppure, no ma, siete Asiago. Sì. Torniamo a te, è una piccola divagazione per riuscire effettivamente a innestare quello che è anche l'elemento internazionale in un contesto come quello dell'altopiano di Asiago, dei 7 comuni, di un territorio locale che è vicinissimo a dove siamo, perché da qui a partire da Bassano ci si arriva in meno di 40 minuti. Sì, sei subito su. Sei subito su. Eppure sti 7-8 tornanti sembrano veramente passare un confine, mentalmente. Lo è stato anche storicamente, probabilmente un po' arriviamo da quello, no? Tu invece lo interpreti come uno stimolo. Per me sì. E anzi, è uno stimolo non solo per me, ma vedo anche per le compagnie che io porto su, perché magari sono amici, sono conoscenti, che dico, quest'estate tu che sei delle Marche, vieni su e facciamo uno spettacolo su in altopiano. È vero, li vedono come una compagnia che arriva da fuori, però allo stesso tempo chi poi rivede uno spettacolo
rivede un'attrattiva, rivede in quello un'opportunità di vedere una cosa che altrimenti non avrebbero visto. Cioè, l'altopianese, tu arrivi in altopiano turista, vai casa amico. Non so se sia sempre così, però per quelli che fanno arti in altopiano è sicuramente così. Sono persone che portano valore. Certo. Sì, portano valore, non lasciano semplicemente un valore monetario, ma portano un valore, Sì. come hai detto tu, artistico, ma anche umano, a quello che magari manca oppure c'è, ma deve essere estrapolato da quelle che sono le risorse del posto. Hai collaborazioni in network, agenzie o mentor che hanno accelerato il tuo cammino? Sia adesso che eventualmente in passato. So che non si tratta di un passato particolarmente esteso, perché 26 anni hai e in 26 anni c'è un tot numero di giorni che non può essere cambiato. No, in realtà no, per quello che sto facendo ci sono arrivato passetto a passetto, tramite al massimo, sai, quei famosi caffè che ti pigli finito uno spettacolo o il famoso spritz, dove da una chiacchiera nasce magari poi un progetto, un lavoro. Che è anche un'unità di misura, abbiamo scoperto, Certo. essere, vero? Ah sì, se vediamo Se parliamo pa' un spritz. No, quindi è nato tramite quello. Se devo pensare invece a quello che mi stai chiedendo tu, tramite un'opportunità lavorativa che mi è arrivata da internet, dal mondo social, così, un po' meno. Magari qualcosa sì, certo, però un po' meno. Invece mi viene da pensare un progetto che so che è stato qui, tra l'altro intervistato, e lavora anche per questo programma, per questo podcast, Luca De Gasperi. E con lui io ci sono arrivato tramite semplicemente la conoscenza che è nata in accademia tra una collega e me. Quindi questa collega un giorno mi chiama e dice: c'è questo drammaturgo, è uno che ci sa fare, e ha scritto un testo su Antonio Canova. E il titolo è Daghe di Fine, è uno spettacolo che portiamo in giro, una lezione spettacolo, una cosa tra l'altro secondo me da portare nelle scuole, come l'aveva pensata proprio il drammaturgo, ma il fatto è che è nato tutto da uno spritz con questa ragazza che mi fa: ma ascolta, se io faccio la regia e tu reciti in questa cosa? Quindi il Veneto, no? È il momento del creare, no? Del catarsi, non del catarsi inteso in dialetto veneto, catarsi, ma trovarsi, della catarsi, è una cosa secondo me che c'è. E siamo una regione che dal punto di vista artistico dello spettacolo voglia se ne ha. E non si espone a sufficienza probabilmente. Sì. Grazie, perché condividi appunto quello che è uno dei valori, cioè il trasmettere il valore di questa regione, di quest'area, e cerchiamo sempre di impostarla tanto a livello locale quanto a livello internazionale. Esperienze fuori dall'Italia? Esperienze fuori dall'Italia sì, e in realtà sono arrivate anche quelle un po', non dico per caso, però così non erano programmate. Con uno spritz o con una birra o con un gin tonic? No, questa volta non con uno spritz, fai ridere perché c'è sempre di mezzo comunque il vino. In tutte queste robe. Un drink arriva. C'è sempre. E quest'anno, 2025 a maggio, con la compagnia per la quale lavoro, Febo Teatro, siamo stati ospiti in Sud America, in Brasile. C'erano i festeggiamenti di 150 anni dei primi veneti in Brasile. La regione Veneto ha creato e qua è quella cosa che fa ridere, ha creato un piccolo festival del vino. Il Vinitaly che c'è a Verona l'hanno riprodotto in maniera un po' più piccola nel sud del Brasile, e lì hanno chiamato la compagnia per fare gli spettacoli durante questi eventi. Mi è capitato di stare lì, mi è capitato di lavorare in Francia, qui in Europa abbiamo girato la Francia, abbiamo fatto Monte Carlo, la Spagna, ma anche gli Emirati Arabi. Siamo stati in Arabia Saudita 2 anni fa ormai, e adesso qui a novembre non pochi drink lì. Da quelle parti. No, niente. Infatti io ti faccio ridere, ma il mio collega ha detto: ma cosa vengo a fare io? Stiamo via troppi giorni, non si beve là, non si fuma tanto in pubblico perché non va bene, cosa vengo a fare? È un dubbio legittimo. Invece in Brasile bevono, non tanto vino, però la cosa molto bella è che anche lì abbiamo riscoperto un attaccamento al territorio che per loro è distantissimo, che io ho ritrovato solo nei piccoli borghi qui in Veneto.
non nelle grandi città. Cioè quella volontà, no, di questi brasiliani di veneti di quarta, quinta generazione ma da dove sei tu? Asiago. La mia nonna era e ti dice un paese che è magari nel Trevigiano, che per lei è vicinissimo ovviamente, e quell'attaccamento, ma ci sei mai passato per Maser? Sì, ci sono passato, ho lavorato vicino, che bello Maser, ho visto tante foto. Chissà se conosci mio cugino. Ma un attaccamento secondo me è uno stile di vita che hanno loro e che noi abbiamo un po' perso, dell'essere veramente orgogliosi di qualcosa, e quel qualcosa è la tua origine. Non è patriottismo, è proprio essere contenti di essere un qualcosa perché dietro hai una storia. E la storia di ognuno di noi è diversa, però ognuno di noi ha delle radici comuni, questa è una cosa... E ci teniamo parecchio. Certo. Torniamo a te e a quello che anche un po' il tuo passato, ecco. Ritrovare appunto il tuo te stesso sedicenne, o il potergli dire qualcosa. Cosa gli suggeriresti di fare di diverso per magari velocizzare o migliorare alcune situazioni che ti si sono presentate durante il tuo percorso, che ti hanno dato magari un po' fastidio, ti hanno rallentato, ti hanno reso dubbioso magari di quello che era invece poi rivelato essere il tuo percorso vero? In realtà non cambierei nulla fino adesso, devo essere sincero, perché quel famoso portone in faccia che mi è arrivato e anche gli errori fatti in gioventù, ma gli errori che poi non sono errori, ma tentativi. Esatto, dai, faccio sci nordico, sci alpino e continuo a sbatterci la testa anche se magari non ti piace così. È stato tutto formativo, è stato tutto un bagaglio che mi porto e che ho e che avrò sempre, quindi io direi anzi a fare non più esperienze, ma a continuare così se fossi di nuovo sedicenne, quando avevo ancora tutto in testa, anche il teatro. Vuoi fare? Provaci. Esatto. Ottimo. Beh, quello è arrivato un po' dopo, però di 16 anni. Hai studiato a Venezia, quindi è un terreno in cui il teatro effettivamente ha delle fortissime radici storiche, senza andare a Goldoni, ma addirittura prima, ecco. Pensando al classico, se tu fossi una maschera, che maschera saresti? Al classico? O arriviamo un po' prima? Un po' più recente, un po' più recente. Sto pensando a un arlecchino, un pantalone, a un brighella. Allora io ti dico, io anche all'estero sono sempre uscito come arlecchino. Anche in Brasile ero arlecchino per la compagnia teatrale, in Arabia Saudita uguale. Però io sono un pantalone, cioè è vero, sono giovane e quindi sono come carattere arlecchino, ma in realtà io sono vecchio dentro e me ne rendo conto e sono contento di esserlo. Quindi, ma non quindi le cose negative di pantalone. Cioè, quali tratti valuti positivi di nemmeno pantalone? La saggezza, perché non ce la posso avere alla mia età, però sai, lui è il padrone, no? Quindi questo è mio, quasi è il potenziale che ha una persona, no? Che è cresciuta come pantalone e non ha visto il pantalone, non ha mai visto il mondo, ha visto solo Venezia come centro del mondo, però allo stesso tempo è un anziano e io mi sento anziano dentro, lo dico sempre, dentro è come l'umidità, no? Che ti fa percepire il caldo diverso. Quanti anni hai? 26, ma percepiti? E sono molti di più. Inverti i numeri. Esatto, e sono contento di essere pantalone dentro. Sì. Perfetto, grazie. Il passaggio successivo che ti voglio chiedere è appunto, rimaniamo più o meno sullo stesso tema e quindi non più il personaggio ma l'opera teatrale. Quale ti rappresenta di più? Tra quelle che hai fatto ma anche tra quelle che magari vorresti interpretare. Allora, uno degli spettacoli che ho visto da giovane e che mi ha lasciato sicuramente un segno è stato Il servitore di due padroni. Quindi sempre di Arlecchino parliamo. Sempre Arlecchino, ma che tra l'altro non è Arlecchino il protagonista nella pièce di Goldoni, è Truffaldino. Ma essere servitore di due padroni a me piace, cioè io non mi sento... ho la mia azienda, chiamiamola, partita IVA, ok? Sono imprenditore di me stesso, però allo stesso tempo posso lavorare con chiunque. E non sono quindi solo legato a una compagnia, ma mi sento legato a tutte e a nessuno allo stesso tempo. Quindi essere il servitore di due padroni, non per fregarli in questo modo, ma semplicemente perché un domani posso dire, sai, mi piace più quella strada là, adesso investo, quindi
investo vuol dire rinuncio magari a lavori che arrivano da altre parti per seguire quella strada là. Domani magari posso cambiare, faccio il presentatore perché magari non ho più voglia di imparare un nuovo testo e fare un nuovo allestimento. Dopodomani faccio la direzione artistica di un evento, di uno spettacolo, quindi cambio di nuovo un sentiero. Poi non è cambiare strada, è cambiare sentiero semplicemente per ritornare là. Ecco, potessi muoversi direttamente tra le quinte e dietro le quinte. Sì, alle volte dietro le quinte c'è un mondo, no? Come se fai una direzione artistica che nessuno vede, ma che è la fine del mondo. E andare ulteriormente indietro, quindi coordinare, gestire anche le quello. intere compagnie o magari dei festival interi, come la vedi? È uno dei prossimi passi ben guidati, giudicati? Potrebbe essere, sicuramente non a stretto giro, non a breve termine, ma perché si subodora un po' una vocazione verso quello, voglio dire, il fatto di poter dire sono tra i pochi, se non l'unico che nell'altopiano riesce ad avere contatti, a sviluppare relazioni, a mantenere relazioni e a dire appunto quello che si deve dire sul mondo del teatro, della performance, dello spettacolo, ti potrebbe portare a dire effettivamente ma qua non c'è nessun impresario dello spettacolo, qua non c'è nessuno che sa parlare la lingua di chi sta sul palco e anche la lingua di chi sta dietro il palco, giù dal palco. Ti vedrei bene. Te lo consiglio. Da tutor quale sono, ecco. Sarei felice di orientarti verso questa destinazione. Questo passaggio, alla fine, si tratta sempre di passaggi. Siamo arrivati quasi alla fine di questa nostra puntata, appunto, con una serie di spunti molto interessanti che provengono appunto da un arlecchino che però ha dentro di sé un pantalone con delle informazioni, delle immagini, dei suggerimenti, delle perle anche in alcuni casi che mi sento di poter anche tenere nonostante questi 20 anni in più di te che io mi porto sulle spalle ormai quasi pesanti, ecco. Ancora pantalone non mi sento, sicuramente non più arlecchino, ma qualche maschera là in mezzo penso di poterla comunque interpretare. Ci hanno lasciato una domanda per te. Abbiamo la nostra question box, ok, dalla quale io tirerò fuori intanto un bigliettino che servirà a te per scrivere una domanda per uno dei nostri prossimi ospiti. Ma mentre tu pensi a quella domanda, ti rivolgo la domanda che ti è stata fatta dai nostri ospiti precedenti. E casca veramente bene. Credi davvero nei sogni che fai? Guarda, cade veramente a fagiolo, perché sai come si chiama la mia partita IVA? Che è mia, cioè sono io. Dream Show. Non poteva succedere di meglio, allora. Pensa. Sì. Cioè, ci credo sì, e da piccolino o da grande che sia, quello spettacolo da sogno è ancora là. Devo ancora arrivarci. È sempre là, però ovvio, cambia, continua a cambiare. Però non l'ho scelto a caso quella volta il nome. Potevo mettere nome Moreno Corà alla partita IVA, come fanno tutti. E invece quella volta ho detto no, io voglio Dream Show. Così intanto se fallisce Dream Show e Moreno Corà continua. Può continuare. E poi perché il sogno, sei un eterno bambino quando fai questo mestiere e quindi il sogno continua sempre, per forza. Ti lascio del tempo per scrivere la tua domanda. Nel frattempo ne approfitto appunto per ringraziare tutti coloro che da casa, su Spotify, su YouTube e sulle altre piattaforme social ci hanno seguiti anche in questa occasione, conoscendo Moreno Corà, conoscendo il mondo del teatro dall'altopiano a Venezia, passando per Brasile, Stati Uniti, Arabia Saudita e molte altre parti in giro per il mondo. Ricordo a tutti coloro che ancora non sono nostri followers diretti di cliccare su Segui, sulla campanella, che sia essa alla vostra destra o alla vostra sinistra, iniziate a seguirci, cercate appunto di tenervi aggiornati con i nostri contenuti. La nostra Paola, il nostro Riccardo e il nostro Luca da oltre questi schermi
ci hanno supportato anche questa volta grazie alla struttura di Alchimie Venete. Diamo nuovamente un grosso grazie a Moreno per averci riportato la sua esperienza. In buca pure. Alla prossima. Grazie mille. Grazie. Grazie. Ottimo.